Non ho mai pensato che i miei fossero essenziali, sono rozzi e indicibilmente insolzi, potrebbero avere un barlume di potenziale se si allineassero alla mia visione e alle mie idee. A ciò che vi leggo negli occhi, io so già che il terrore mi squaglia, non siate però così sciocchi! Trovate l'orgoglio barbaglia, son voglia le vostre espressioni, riflesso di stupidità. Parliamo di molte successioni, ritrovate la lucidità, il mio sogno si sta rialzando, è la cosa che non amo di più. E' giunto il momento del mio segnamento, seguite il maestro e poi sfidollati, per le tene e per i miei lati, con l'insustizia e la virtù, avrai gli occhi di scarso e per te, sarò lei! Sì, saremo pronti! Sì, saremo pronti! Ma per la morte del re! Perché? Ah, tu! Idiota! Lo uccideremo noi, e si va con lui! Sì, ripotea! Anche se è per te! No, chi, no, chi, la, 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 la! Idioti! Un re ci sarà! Ma tu hai detto! Sì, io sarà il re! Seguitevi! E non soffrirete più la fome! Sì, viva! L'uva vita a me! L'uva vita a me! Ma è ora sua compiagenza, da me adorato da noi, ma in cambio di questa indulgenza, qualcosa mi aspetto dopo in qua, la strada è lo spazzo di oggi, per me e anche per voi, la che! Ma è chiaro che questi bambaggi, li avete soltanto con me! E sarà un gran colpo di stato, la savana per me tremerà! Il piano è preciso, il piano è conciso, decenni di attesa, vedrai che sorpresa! E sarà un estima, trebuto, amato, nessuno è meglio di me! Avigliato, lenta e il fettore, sarolè! Avigliato, lenta e il fettore, sarolè! Grazie a tutti!